È divertente perché ho appena chiuso TikTok scoprendo che Alexa sa parlare napoletano. E vabbè, sarà un caso, ma la notizia di oggi vede Joliet che continua a spoilerare le tracce del disco tramite le sue Instagram stories. E vabbè, al netto di questo, la tracklist non è stata ancora pubblicata, ma all'interno dovrebbero esserci collaborazioni confermate di primo piano, tra cui Ultimo, con il brano già pubblicato L'Ultima Poesia, e altri personaggi come Sfere Basta, Gue Pequeño, J Balvin, Shiva, Lazza e l'artista argentina Maria Becerra. Ma vabbè, direi sigla e vediamo di che si tratta, che dite? Sono Riccardo Di Viggiano e ti do il benvenuto a TG Kiwi, il podcast a tema musica, cinema e talent più ascoltato in Italia. Hey là, amici di Kiwi, come andiamo? Ebbene sì, Dio lo sa, uscirà il 7 giugno ed è certa la partecipazione di Gue Pequeño nel brano 357. Gue, un'icona del rap italiano, è noto per la sua capacità di trasformare ogni collaborazione in un successo garantito. Questa collaborazione promette di essere uno dei pezzi forti dell'album, portando il sound e lo stile inconfondibile di Gue insieme al talento di Joliet. La memoria non vi inganna, perché questa collaborazione non è certo la prima. I due artisti hanno collaborato già in passato in tre brani, ovvero in Cyborg, in Mr. Fini, Blitz, in Guesus e Non Sever, in Coraggio dei Bambini. Senza però dimenticare l'indimenticabile esibizione sul palco del Festival di Sanremo 2024 con Brivido Remix, nonostante i fischi da parte della platea dell'Ariston. Che minchia, ad essere sincero, a distanza di mesi mi ero anche dimenticato di sto piccolo particolare. Pensa a te, vero, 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 che storia. Vabbè, al netto di questo, dagli è tutta, non vedo l'ora di sentirli.